Ciao, sono Simone Simoni, ho 21 anni, vengo da Roma. A mio padre lo chiamavano tutti Simone per il cognome, che faceva di cognome Simoni. Ha detto, sai che c'è, a mio figlio lo chiamo Simone. Bravo, ottimo. Nella vita ho sempre giocato a pallone. Ho fatto un anno con la Pistoiese, che poi sono andato direttamente in Serie D a giocare a Lucca, poi per spostarmi dopo a Belluno, poi a Abruzzo, all'Aquila e infine a Bari, ad Altamura. La vita da calciatore era come un po' la vita da marinaio. Ogni volta che cambiavo cercavo di provare esperienze nuove. Non posso dire di essere un Don Giovanni che ha avuto una sfilza di esperienze, però... Ho avuto le mie, credo che siano sufficienti. Non ho una vera e propria tipologia di ragazza. L'estetica, tra virgolette, passa un po' in secondo piano, anche se anche quella è molto importante. Però vado a guardare principalmente se c'è quella connessione che serve comunque a mandare avanti una relazione, se realmente si vuole questa. Esteticamente sono attratto dalle forme, ovviamente. Dal viso. E' più o meno questo. Simone Simoni caratterialmente muta parecchio. Sono spensierato, non penso a niente, cerco comunque di non pensare proprio a niente, di fare quello che mi viene, di giocare distinto. Non sono proprio il ragazzo stronzo tipico. In principio Simone Simoni è questo. È il bravo ragazzo, gentile tutto quanto. Però quando c'è da far festa, viene proprio meno. Mi posso trasformare con due drink. E poi li vediamo. Con i famosi due drink si spegne la spina. Sono proprio sfrenato. Ora avete qualche video, te giuro. Con il tipo di carattere che ho io sono molto selettivo, giudico parecchio. Cioè ci deve essere un impatto forte fin da subito. Ci deve essere quella sintonia che difficilmente ho trovato. Infatti ho pochissimi amici, ma quelli che ho sono i migliori. Per me X on the Beach potrebbe essere innanzitutto una grande esperienza. Spero di divertirmi tanto, di conoscere tante ragazze. Non lo so, di fare tanto, tanto, tanto sesso perché fa bene alla salute. X on the Beach porterò tutte e due Simone. Simone Simoni. Sì.